per destra 4, tieni bene, in sinistra 4, 30, destra 3, intornante sinistro, largo per destra, in sinistra 4, lunga due tempi, mossa, tieni giù, 50 saldi, stai a destra per destra 4, continua, in al rosso, destra 4 meno, tieni corta, in sinistra, in destra 4 meno in sinistra 4, tieni, in destra 4, lunga lunga, tieni, chiude 2, lunga lunga, lunga lunga il 4 tieni giù, tieni giù, poi chiude 2, al cartello, in sinistra 3 lunghina, tieni, per destra in sinistra 4, tieni per destra 4, in sinistra 4, tieni, destra 4, con destra 3, lunga, esce mossa, continua, esce lunga mossa, in sinistra 4, mossa, tieni, esce lunga, in destra, in sinistra 4, tieni corda, 4, tieni corda con al cartello sinistra 4, tieni, in destra 4 meno, tieni, taglia, con destra 4 meno, subito sinistra 2, apre, subito sinistra 2, apre, con sinistra 3, lunga, chiude la riva, in tornante destro, tornante destro, poi siamo al si arriva lunghi, sinistra 4 meno, subito sinistra 1 e mezzo aggancia, per destra 4 meno, tieni, no, in sinistra 4, corta, in destra 4, convinta, con destra 4 lunga vai, fino al traliccio, sinistra in destra, chiude 1, gira, fino al traliccio, ecco il destra, chiude 1, gira, in sinistra 4, destra con, destra 4, tieni, corta, in sinistra 4 meno, in destra 4, in sinistra 3 meno, gira, 3 meno, gira, in destra 4, no, in sinistra 4, 50, su dosso, destra 5, in sinistra, tieni, giù, eh, destra 4 meno, corta, subito sinistra 3, apre, per destra 4, con destra 4, tieni tardi, e poi c'è il sinistra 3, occhio all'interno, c'è il buco, sinistra 3, occhio all'interno, c'è il buco, in sinistra 4, in destra, e attenzione ghiai a sinistra 1, per al rail, destra 3, con destra 1 e mezzo, 1 e mezzo, per attenzione, sinistra, chiude 3, gancio, chiude 3, gancio, per destra 4, tieni, sinistra 4 meno, con sinistra, forza co, con sinistra, destra 4, occhio all'interno, in sinistra 4 meno, tieni, con sinistra, scendi, destra 4, per sinistra, in destra 3, taglia tutto, 3, taglia tutto, per sinistra 4, con sinistra 1, tieni giù, con sinistra 1, in destra chiude 1, in sinistra, in destra 3, apre, tieni bene, con destra, in sinistra 3, con sinistra lunga, tieni tardi, in all'arriva destra 4, tieni, scelunga, 4, tieni, scelunga, e poi il rail, destra 3, apre, taglia, 3, apre, taglia, 50, su dosso, sinistra, in destra 2, 3, tempi, 2, 3, tempi, alla terza c'è la ghiaia, quindi stai stretta, in subito sinistra 3, convinta, subito sinistra 3, convinta, poi taglia sinistra 2, in taglia destra 3, con sporca, bucato, dai, taglia destra 3, in sinistra 4, meno, tieni molto, forse abbiamo bucato, ok, in destra, sinistra 4, poi dosso in destra, in sinistra 4, tieni ghiaia, per, con un chilometro, destra 4, meno lunghine, subito in sinistra 4, tieni forte, dai, 50, tornante, sinistro, forse sì, abbiamo bucato, dai, in destra, chiude uno, chiude uno, poi, tornante, sinistro, dai, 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 destra 4, con destra 2, su ponte, oh figa, che gas, che grande, l'ho invocato, eh si o di qua o al posteriore non lo so secondo me è al posteriore è tu o no ragazzi